E' Tripudio giallorosso ad Atene. Ravenna torna a freggiarsi di un alloro continentale, ventun'anni dopo quella Coppa Cev conquistata nella stagione 96-97, o per meglio dire esattamente un quarto di secolo dopo quella prima Coppa dei Campioni vinta sul Pireo. Diversa la manifestazione, identico però lo scenario. Ora come allora è sempre il gigantesco impianto atenese a ospitare le gesta dei bizantini, capaci di sopportare l'impatto con la moraglia umana giunta al Peace and Friendship Stadium per sostenere l'Olimpiakos e di capitalizzare al meglio il 3-1 conquistato nella finale di andata. Una bunga che gioca senza la benché minima paura e che si prende immediatamente un grosso vantaggio conquistando in volata il primo set. A questo punto basterebbe la conquista di un'altra frazione a Ravenna per chiudere i conti, ma i greci si aggrappano alla forza della disperazione per rimettere in piedi il secondo parziale e regalarsi un barlume di speranza. L'inerzia sembra tutta dalla parte dei biancorossi, ma la squadra di coach Soli non arretra di un centimetro, rimedia ad una falsa partenza nel terzo set e va a chiudere con il muro di Raffaelli sul 20-25, sprigionando così l'esultanza incontenibile del popolo giallorosso. Giusto per non lasciare nulla di intentato la bunga si prende anche il quarto set, il sugello ideale per un trionfo che riporta a Ravenna dove merita di stare, nell'Olimpo del volley continentale.